La nebbia agli irticolli, qui avvicinando sale, e sotto il maestrale, urla e biancheggia il mare. Ma per le vie del borgo, dalle bolline dei tini. Qual l'aspro d'or di vini, l'anime radigrata. Gira su ceppi accesi, lo spiedo scoppiettando. Sta il cacciatore fischiando. Sull'uscio a rimirare. Tra le rossastre e i nubi. Dormi nel cielo inerro. Come etri pentieri. Nel vespro migrare.